ALIENO Sei un alieno meno estraneo. Sei un alieno spaccamostri generati dalla giungla. Sei quell'incubo che vive dentro ansie più feroci. Sei quel giovane vampiro che si abbronza con la luce. Tu sei un francotiratore, ma la vittima è l'amore. Cambiamento planetario, sei un alieno meno estraneo. Cambiamento planetario, sei un alieno meno estraneo.